Angela, Angela, chi fai? Faccio, faccio i fiori per l'immacolata concezione. Anche a me mi era venuta voglia di raccogliere i fiori. Solo che io questi fiori non saprò mai a chi darli. No. Tu lo capisci, vero? Sì. Che profumo. Angela, l'altro giorno scendevi dalla chiesa. Mi hai guardato perché mi guardaste così. Ma allora, allora tu, tu ci hai pensato. Angela, Angela! Angela, aspetta. Tieni. Angela. Ecco, lei è andata a cogliere i fiori, figlio mio vetto. Avrà pure presi i fiori, già che si trovava. Oh, papà, quanto siete spoetizzanti. Ha ragione, Rosalia. Eh, lì. Pepe. Eh, mamma. Pepe, che bevi fiori che hai. Grazie, figlio mio vetto, grazie. Graziosi, dove li hai presi? Eh, laggiù. Pepe, pepe, che bevi. No, no, no. No, no.